Pena traversa la via marmorata, passava un pischelletto e al solo sguardo, e vide il marmo di una ricintata che rifletteva un sole cardo-cardo. De dietro de quei muri scintillanti c'è stava il cimitero de quei morti vissuti senza il Papa e negli Santi, ma come tutti. Tra le loggie e i torti, pensò così a quei tristi seppelliti, guardando delle tombe ai bianchi tetti le gioie avute e tutti quei patiti. Il suo pervorto gli fiorì un sorriso, pregando il Dio che a costo destastretti c'entrassero anche loro in Paradiso.